Ciao a tutti e buon San Patrizio. Come vedete, la coppola d'ordinanza della Guinness è un ricordo di un viaggio in Irlanda di tanti anni fa, ma oggi è quanto mai adatta. Come va? Spero che la quarantena non sia estremamente noiosa per tutti voi. Col mio piccolo videoblog cerco di alleviarvi per qualche minuto della vostra giornata e lo confesso anche di distrarmi io stesso. Allora, abbiamo parlato di electro swing, abbiamo parlato di hard rock, southern rock per essere precisi, due gruppi stranieri, oggi si diventa un po' nazionalisti se vogliamo, ma più che altro orgogliosi di una band che ha fatto la storia del nostro paese nella musica punk oi. Sto parlando, signore e signori, dei Nabat, il cui unico live, non ci possiamo sbagliare, è questo qui, Steno and the Stab, ovvero Nabat live alla Morara, Bologna, 23 gennaio 1992. Allora, su questo disco e su questa band c'è tantissimo da dire. I Nabat sono un gruppo di Bologna, appunto, formatosi negli anni 70. Diciamo che sono stati forse il gruppo più importante della scena o italiana e del primo punk anche. Il loro cantante, Steno, in arte Steno, è tuttora attivo con l'Associazione Culturale Vecchio Son a Bologna. Molti amici bolognesi lo conoscono bene, io non ho mai avuto il piacere di incontrarlo di persona, ma sicuramente gli sono estremamente debitore anche della mia formazione come ascoltatore di musica. Vi racconto un aneddoto, i Nabat li ho conosciuti indirettamente, nel senso che da neoadolescente il primo brano che ho sentito dei Nabat è stata una cover, Tempi Nuovi, contenuta nel primo disco dei Los Fastidios, altro gruppo punk italiano che aveva diciamo avuto un inizio di notorietà negli anni nei fine anni 90 e primi 2000, ma che tuttora continuano, anche se li seguo meno che all'epoca. Da allora li ho iniziati ad ascoltare e questo live è stato uno dei primi album che ho comprato e l'ho comprato peraltro nel negozio della loro etichetta. La loro etichetta è la Twins Records e questo è stato la prima uscita di questa etichetta che merita un discorso a parte perché è stata fatta da Steve Valli, altro nome tutelare del punk italiano, della scena indipendente, nonché proprietario di un negozio di dischi che in molti, almeno quelli che bazzicavano a Milano e nella Lombardia, all'epoca ricordano il New Zabriskie Point, un negozietto che insomma tanto piccolo non era, ma neanche sicuramente gigantesco, collocato dietro via Torino, in un vicoletto che bisognava inseguire e trovare con la mappa alla mano e dove mi ricordo che da neo-universitario milanese passavo interi pomeriggi a scartabellare, comprare, eccetera. Questo album è una testimonianza della loro prima reunion. I Nabat si sono sciolti a metà anni 80 e si sono riformati verso i primi anni 90 e questa testimonianza in realtà appunto non è proprio a nome Nabat, ma è a nome Steno and the Stab, perché i The Stab erano una band con alcuni ex membri dei Nabat che in questo concerto, si racconta anche nelle note di retrocopertina, furono raggiunti sul palco da Steno e improvvisarono, diciamo, alcuni brani storici della band. Dopodiché ci fu una reunion ufficiale a metà anni 90, a cui seguì anche un album, Nati per Niente. Io la prima volta che vidi i Nabat credo che fu il 2002 o giù di lì, se non sbaglio, al Mattone Rosso di Vercelli, un centro sociale. Mi ricordo benissimo la data perché persi i miei occhiali all'epoca e rimasi tipo ciecato per tutta la sera. Però nel pogo, come dire, erano incidenti che capitavano. Quindi, malgrado l'imbarazzo poi di doverli ricomprare, è stata sicuramente una serata memorabile. Se chi volesse approfondire in Abat sicuramente non può prescindere dall'avere alcuni singoli di valore. Scenderemo nelle strade, il loro primissimo singolo,
l'Aida Bologna, il loro secondo singolo, e già che ci sono faccio vedere anche gli altri due singoli che hanno realizzato. Mi pregio soprattutto di questo, che è in una rara versione vinile verde. Grazie a Roberto che me l'aveva tenuta da parte all'epoca, so che adesso vale anche qualcosa, quindi evviva. Niente, come dice il buon Steno, siete cambiati, siete pentiti, e allora nelle strade. Ciao, a domani, buon San Patrizio.